proseguiamo il sesto casting con un altro aspirante Mister Topolini. Il numero 38. 38. Nome? Giovanni. Giovanni, di dove sei? Di Trieste. Ah, quindi giochi in casa. Allora Giovanni, numero 38, un numero che ti porta bene? È il tuo numero fortunato o è un altro numero? O non hai proprio numeri? Noi è un altro numero. Un altro numero? Cioè? Il 21. Il 21. Come mai? Perché sono nato quel giorno e il numero di Pirlo. Ho capito. Ah beh, ho capito. Mi pare di capire che sei di fede Milanista. rossonera. Va bene. Salutiamo tutti i tifosi come te del Milan. Forza Milan anche. Ok. Allora, senti, cosa fai di bello nella vita? Lavoro. Cosa fai? Lavoro in una fabbrica che produce funi d'acciaio. Ho capito, quindi comunque lavori, quindi già sei fortunato. Vabbè, ti sei iscritto a Mister Topolini, hai fatto bene secondo me, però ti chiedo perché, insomma, cosa ti aspetti da questo concorso? Magari un colpo di fortuna? Non aspetto nulla, lo faccio per gioco e per divertirmi. Tutto quello che viene in più è tutto guadagnato. Esatto. Bravo, ragazzo molto saggio. Quanti anni hai? 22. 22 anni, va bene. Senti, in amore come siamo messi? Maluccio, mi sono lasciato 2 mesi fa. Ai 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 ai. E quindi? Beh, speriamo di trovarne un'altra migliore. Migliore. Ma senti, ma per il momento va bene così o proprio cerchi? No, va bene così, mi diverto. E vado a ballare. Ti diverti? Sì. Beh, adesso sei anche qui a Miss Topolini, adesso Miss e Miss Topolini, sai, ci sono decisamente centinaia di ragazze, magari, chi lo sa, magari si trova l'amore. Speriamo. Va bene. Allora, sei un ragazzo molto simpatico, bravo. Adesso guarda la telecamera e con un po' più di entusiasmo, un sorriso, ti chiedo di salutare e di dire tutto quello che ti passa per la testa. Ciao a tutti, saluto tutti i miei parenti di giù, di Caserta. Un bacio, votatemi. In bocca al lupo. Crepi. Aspetto che tu leggi, aspetto che tu leggi, aspetto che tu leggi. Aspetto che tu leggi, aspetto che tu leggi, aspetto che tu leggi.